Mere di te e io non facciamo tutto insieme! Le gemelle siamesi! Ma sì, è la mia migliore amica, che ti aspetti? Lei ha una bambina! Oh mio Dio, non significa che debba averla anch'io! Non vedo perché fate ogni altra cosa insieme come se foste una coppia! Perché è la mia persona! Dovrei essere io quella persona! Allora diventalo! Diventa la mia persona, Owen! Diventa la mia persona! Diventa tu la mia persona.